E rieccoci qua nella Minecraft Aloni! E venivai si qui con quel... con il Takeshi Scastolo che scappava Vai a chiamare di cerare lì? Oh oh! Stai, ti inchiappetto tutta! Oh si! Vai! Ruela! E ma dov'era il camino? Ma solo per le scale... Perché posso portare la stagione per le scale? No! No, è qua mi pare! No! Questa è fatta la bombola e l'imbiccato, otto! Come devo capire l'imbiccato, otto? Come si fa? Ah! Ma che me ne faccio? Ah si! Del buco! Del buco del culo! Oh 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 oh! Mannaggia! E dove la porto? Fammi vedere! Qua che senso ha? No! Così, ma dai! Ma mi hai rotto il cazzo! Mi hai rotto le palle! Non lo sopporto più sta cosa! Non lo sopporto più! Cioè siamo un minuto e mezzo e mi escio dopo un minuto di video! Dopo un minuto di video! In bocca al nonno! Mi sto vengulando la statua io e tu mi esci! Non si fa così! E sei un piccolo la statua? Non si può costruire un uccio! E si sposta la sedia? E se faccio... Ma questa è bambola io che ci devo fare? Ma la pietra rossa dove la uso? Vedo la pietra rossa qua! Mi sono ricordato della bambola di prima! La lambatina qua poi! Questa storia che me ne faccio? Questa storia! Ho inserito la pietra rossa nell'occhio della bambola! Ho inserito la pietra rossa qua nell'occhio di questa! Mi muovere la pietra rossa! Ho poi la pietra... Ma che ci fa? Ho un po' la porto indietro! A questo punto la porto indietro dove siamo venuti! Qui la... Che ne so! Non so che fa con questa cosa! Ecco! Cabasci pescatati! Ho trovato l'oggetto! Piedra blu! Piedra rossa e la pietra blu è la bambola? Perchè? Per quale ragione? A queste due allora oggetto... Piedra rossa... Ho inserito la pietra rossa nell'occhio della bambola... Piedra blu! Piedra blu! E' 3Dmo! Si è staccata la testa! Ho trovato l'oggetto! Che ne faccio? Un bicca! Com'è un bicca la? No! Da che esci? Comi! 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 Eh! Ma sto bastardo! Ma è venuta uscita solo! No! C'è ancora quella merda di Taken là! Come si chiama là? Taken è rimasto solo! Ah! E non so manco dove è in bocca al nonno! Che io me ne faccio con la testa? Amo! Ma vaffanculo! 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 Come il codice! Vaffanculo! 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 Hai visto che c'era una bambola dietro con l'abbraccio alzato? Vaffanculo! Quindi è 1 0 0 6! 0 0 1! 0 0 7! 0 0 7! No! Si spende la luce! Vaffanculo! Non ho fatto un codice! Ma perché sei imbiccato sto un bocca al nonno? Non mi saluta! Noi fino a ora ho trovato nessun codice! Scusa! Cioè noi siamo qua! E cioè! Questo è senza testa! Il cavallere senza testo! Vedi! guarda questa, fai il saluto guarda, che devo fare con questa cosa alzata, che mi sa significare a tracciazzato, vuol dire una cazzata, cosa devo fare, cosa devo fare, I don't know what fai, invece ho questo imbiccato, andiamo indietro, è mio padre, andiamo giù di nuovo, vediamo la sua volta, ma la mano, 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 ma la mano Ma io avevo la mamma a dire che ci dovevo fa' Uh, c'è il peor di sopra Quando siamo andati a vedere ancora? Ah no, sì, siamo andati Cazzo dico È ma a sto punto Ecco, è uscito un codice È uscito un codice 2-9-0, grazie Era stato quello strozzo di Takeshi Che si è imbiccato Ricordi 2-9-0 Ricordi 2-9-0 Com'è il codice? Il codice Ah, com'è il codice? 2-9-0 Save 2-9-0 Yeah Ho trovato l'oggetto e chiave della cantina Ancora un'altra cantina Eh, orecchia Ciao Oddio, no! Ma pure questa no E' cascavolo Perché tutti a pegola mi mettete? Quanto stronzo questo Ma quanto è stronzo Oh, pure lì! Oh, pure lì! Oh, pure lì! Poi è piunto! Lo dico a vedere sempre David Bowie David Bowie! Ok, è una possibile cosa? Sì, no! Chi pure diventa così Sostruzzi, diventa David Bowie È un cantante Così, è etico Just dance Ma quando esce Dove fa Just dance Questa strompa Oddio, devo andare nel sotterraneo là Ragazzo di bambino nazista poi Sta col braccio alzato Usate la chiave della cantina Oddio Accendo la luce? Accendino E si sente il rumore che c'è? Dove sto andando io? Oh my god! Oh, la luce Ho trovato la luce Ho trovato l'oggetto libro illustrato Il libro dei bambini Trova questo Forever Alone C'erano due spermatozoi Come due Forever Alone Sì, ma è la giapponese Questo, non l'hanno tradotto Zero, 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 zero Zero, zero, zero Zero, zero, zero Ma zero, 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 zero Zero, zero Volo zero Ho trovato l'oggetto Segnalibro Quello, siamo a segnal zero Segnalibro che era dentro Il libro illustrato Vabbè Prova da apposta a far minca Salva Perché se li mi hanno in nero adesso? E vedo tutto Black or white Ho trovato l'oggetto Chiave rossa Ma che è? Resident Evil Oh, è Duke Cos'è? La porta è chiusa Anche c'è la porta qua addirittura Ma che ammazzo Vabbè Ma basta Non si apre Non si apre E c'è un colore Se metto la chiave Segnalibro Segnalibro forse è la mappa delle chiavi Non posso usare la chiave rossa Però c'è Vedi C'è il simbolo rosso Ah La chiave rossa è qua Ma mi sembra Assurdo Infatti Dove cazzo devo andare? Signor John Oh Passaggio segreto Ma come il torri is closed? La porta è chiusa Scherzo di nuovo Ci deve aprire Ah Brucia il ferro No Vediamo No Mi si deve aprire No no Lambatina Che ti laggi la lambatina La chiave rossa? No Non serve a un cazzo Eh Io che me ne faccio Che ho scoperto questo adesso Oddio E' chiusa la giganelbe Non si apreva Le chiavi Al colore delle chiavi Non posso fare l'elbe qua Ma per cui la cosa sappiamo Poi andiamo indietro No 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 David Bowie Just dance Mi hai curato Mi hai curato David Bowie E' sto stronzo Teniamoci Pronti Ragazzi Ci sarà David Bowie Si uscirà di nuovo Non è uscita stavolta Sto stronzo Sto ricottando Merda Oh è uscito David Bowie No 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 E dove devo andare A Gerry Gotaro Mamma Gerry Gotaro No Ve lo soppieti in faccia Yes dance Mi hai inculato Sta merda Ci posso esce Posso esce Posso avere Takeshi Inculante Appresso Io Eccolo di nuovo Eccolo di nuovo Eccolo di nuovo Mi hai inculato Un'altra volta Non ho un Andiamo andando per forza fuori Non posso scappare Dentro la casa Non c'è nessun posto Per nascondere Di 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 Anzi c'è E però è per arrivare E lui ci provo Bah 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 E vado su Zitto Non è uscito David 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 Bowie Anora non c'è Vai Non so dove sta andando E perché Ma vado Ti già l'ho letto Questo Grazie Eh ma non Non si può fare altri mail Qua sopra Ma mi ci faccio Cazzo Cioè ma che cazzo Vi serve la lambatina E' un po' Una chiave Per adesso Sembra libero Qua vi saluto Ragazzi Questa puntata Ha il suo termine qua Ciao ciao